Formaggio. Anche non lo so in inglese. Forse anche io dopo però. Formaggio. Può rispondere lui alle mie domande? Si, qualcosa da mangiare. Si, come cheese. Come frutta? Watermelon? Si. Era ok, no? Un bel dash. Un instrument. È difficile. In germano è Harvey, come questo. Si. Ma in inglese non lo so Harvey. Arpa. Bravo. Questa è una bella D. Difficile anche da cancellare. Questa è veramente bella. Anche non lo so in inglese. So take another one. So bad. È un animale? Ah, è rinoceronte. Mamma mia ci sono. Bravo. Sei bravo a disegnare. Questo è un paese. Bici. Sì. spiaggia spiaggia vado a fare l'ombrellone qua e ci sono dai alla fine è andato bene io faccio l'omino quello car a car bravo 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 la ultima last rub it yes you know we put out before okay bravo si alla grande